Bentornati ragazzuoli, oggi secondo video con l'RS3 perché ce l'abbiamo in prova. Oggi facciamo un video un po' diverso perché mi piace pensare che questa è una delle auto migliori secondo me oggi sul mercato, ma guardate quanto è cattiva e aggressiva. Stiamo parlando del Model Year 2025 restyling, quindi è cambiato tutto a partire dai fari, su cui possiamo andare a modificare le lucine, comunque tante cose fighe. La griglia frontale molto bella, peccato per il loghino che qua l'hanno tolto, non ho capito perché. Bellissimi i cerchi dell'RS3 Performance che uscì qualche anno fa. Qua abbiamo Bridgestone Potenza, secondo me ragazzi una delle migliori gomme da montare su un'auto sportiva di questo calibro. Cerchio da 19, freni 6 pompanti forati, Brembo Audi RS, comunque reggono molto bene tutti gli sforzi che andiamo a fare sulla macchina in generale. Ma questa è un'auto veramente a cui io tengo tanto perché penso sia una delle migliori auto sotto i 70.000 euro se qualcuno la vuole acquistare. Abbiamo il nuovissimo diffusore, che in questo caso è quello RS3 Performance, con luce pioggia centrale, scarico sportivo RS. Ragazzi, guardate quanto è bella. Optional, che questa non esce di serie, optional spoiler in carbonio, loghi neri. Cioè, cosa dire ragazzi? Cosa possiamo dire? Oggi faremo un video un po' diverso perché voglio farvi sentire la pura esperienza di guida di questa macchina, quindi vi farò sentire il sound vero e proprio della macchina con un microfono attaccato dietro. Ma salendo a bordo la macchina si presenta così, tutta carbonio, alcantara, pelle. Adesso poi vi faccio vedere anche il volante, impianto audio Sonos. Mamma mia ragazzi, che bellezza. Ovviamente inserti in alluminio con le luci qua e questa trama qui che si illumina la notte. Vi faccio vedere subito come si sta dietro con questi bellissimi sedili a guscio. Io vi dico, sono alto 1,75 m, quindi altezza media di una persona adulta, e vi posso garantire che è veramente molto molto comoda la seduta. Forse un briciolo sacrificata, ma vedete che comunque lo spazio c'è, è comodo. Viaggi più lunghi secondo me se ne possono fare. Bellissimi tutti gli inserti, come dicevo prima, pelle, alcantara, cuciture contrasto verde, ovviamente, perché questa è la versione Chialami Green. Tettuccio panoramico è un optional. Mamma mia, ve la faccio vedere un po' lato guidatore. E poi il nuovissimo volante che è cambiato in tutto e per tutto, che secondo me è molto molto bello. Tastino RS, tastino Race, cambiano le modalità di guida, si possono andare a selezionare tutte da qua. Comunque vi faccio sentire una chicca prima di partire, che è l'emotion start, e ve lo faccio sentire proprio così. Questo è l'emotion start e noi ci vediamo alla guida.